Mi dispiace non essere con voi oggi, perché di Giorgio Lago continuo a sentire la mancanza, dopo averne avvertito fortemente la presenza. Non ci conoscevamo e organizzò il primo incontro Carlo Caracciolo. Vedrai che ti piacerà, mi disse. Trovai un uomo fatto col fil di ferro, dritto, schietto, appassionato di giornali come strumento per capire, non solo per informare. Giorgio faceva il giornalista spinto dal bisogno di capire e sapeva spiegare, raccontare. Ricordo pranzi dove non si smetteva di parlare, di fare progetti, di organizzare giornalismo. Ero felice di averlo trovato. Poi la telefonata per annunciarmi la malattia, l'operazione. La frase al chirurgo, stia attento, ho bisogno di vivere e voglio lavorare. Giorgio Lago è stata una persona che in me ha lasciato il segno e mi ha aiutato a capire. Lui è stato quello che voleva fare e sapeva farlo molto bene. Un abbraccio a tutti, ricordando un amico e un grande giornalista. In questa occasione io desidero ricordare l'amico direttore Giorgio Lago per i suoi 12 anni che assieme a me ha vissuto come direttore, dandomi un appoggio da manager, direi quasi, piuttosto che da direttore. And you let her go. Direi che Giorgio Lago era una persona un giornalista soprattutto di vecchia scuola, cioè di quelli che non decidono andando a lavorare al giornale come deve essere il mondo, ma se lo fanno raccontare dalle persone. Il giornalista vero, come è stato Lago, è quello che se lo fa appunto raccontare dalla gente. Lui era un uomo che viveva in mezzo alla gente e che portava nel giornale, al giornale, tra i giornalisti, il pensiero della gente. Noi lo ricordiamo ogni anno, sempre con doveroso piacere e con doveroso senso di amicizia e di riconoscenza. Fu tra i primi a leggere e a seguire con attenzione quei contributi della scuola di Miglio e di altri che vennero pubblicati mi pare nell'83 sotto il titolo Verso una nuova Costituzione. Giorgio Lago vedeva già allora la crisi della forma partito, la crisi di un parlamentarismo che rende pressoché impossibile la decisione, vedeva le difficoltà di un sistema istituzionale amministrativo deresponsabilizzante e quindi l'esigenza di una riforma di sistema, non di qualche accomodamento. Quest'anno ricorre il decennale della scomparsa di Giorgio Lago, il mitico direttore del Gazzettino. Per la quinta volta il premio Giorgio Lago a lui dedicato si svolge nella sua Castelfranco Veneto. È un omaggio che riteniamo dovuto a una persona il cui pensiero è inciso profondamente nel costume e nella cronaca dell'Italia della seconda parte del Novecento. Da questo punto di vista la sintonia tra la mission, come si dice in gergo, no? dell'azienda, della banca di Veneto Banca e quanto Giorgio Lago ha lasciato di studio, di passione e di proposta è davvero quello che spiega come mai siamo qui e come mai continueremo a sostenere questo premio anche nel futuro. Il ricordo di Giorgio Lago è il ricordo di una persona di grande fascino. La cosa che proprio mi salta in mente è la capacità che aveva di conquistare le persone, con l'ascolto, parlandoci insieme, mischiandosi, era veramente una persona di grande fascino. È
io mi ricordo che leggevo proprio con avidità il commento della giornata di Giorgio Lago perché era fantastico. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go.
Ok, sono veramente molto felice di questo premio e veramente vi ringrazio tutti quanti, da Mister Rossi alla giuria e tutti voi che siete qua in sala questa sera. Mi dispiace di non essere qua con voi, però ci tenevo molto a mandarvi il mio messaggio e di dirvi che veramente vi ringrazio, perché ricevere un premio ne ho ricevuti tanti, però è una dimostrazione per me, ma forse ancora più che per me, per la mia gente, che abbiamo fatto bene. E allora dedico sempre tutti quanti i premi ai miei genitori prima, per la loro educazione, alla mia famiglia, ma in maniera particolare a tutta questa brava gente fantastica che lavora con me e che mi dà la forza, la grinta di poter fare qualcosa. Io dico sempre: non sono un genio, non sono mai stato un genio, ho solamente un grande team e con un grande team veramente le cose si possono fare meglio, perché si possono condividere e si possono fare molti meno errori. Rappresento un'imprenditoria, penso, moderna, studiata nelle università di tutto il mondo, perché lavoriamo con molta integrazione in tutti quanti i gradini della scala sociale delle persone con le quali lavoro, condividiamo gioie e dolori, perché è giusto sì essere felici durante i premi, festeggiare, però è anche giusto, secondo me, condividere quando ci sono dei dispiaceri. Sono gli errori che fanno cambiare la gente e che li porta a pensare più positivo quando vanno a affrontare il prossimo step. Ci piace la collettività, ci piace il sociale, c'è tanta gente che non se lo può permettere, penso che sia giusto che chi ha la fortuna di fare e produrre qualcosa debba anche tornare qualcosa. Quindi ecco il nostro impegno in tanti fronti, dal free wifi a Bassano al ponte del Rialto, che ne avete sentito parlare. Però questo veramente deve essere l'animo, lo spirito positivo per poter cambiare il mondo. Siamo incredibilmente il paese che ha di tutto e di più, e se guidato bene, se riuscissimo ad eliminare la corruzione e la burocrazia, potremo veramente diventare il paese più bello, più ricco e più figo del mondo, perché ce lo meriteremo anche. E grazie ancora, all the best, ciao! Claudio Ronco è nato a Noventa Vicentina nel 1951, ma poco dopo si è trasferito ad Asiago, dove ha trascorso l'intera giovinezza accanto al papà Aldo, medico condotto, e alla mamma Fiore. Laureato nel 1976, si è specializzato in nefrologia medica e ha iniziato una lunga carriera di medico e ricercatore che lo ha portato ai vertici della comunità scientifica internazionale. È sposato e ha un figlio cardiologo, Federico. Ha trascorso la sua vita fra l'altopiano di Asiago, Vicenza e il suo ospedale e il mondo intero, che ha visitato prima da studente e poi da professore. Direttore del Dipartimento di Nefrologia dell'ospedale San Bortolo di Vicenza,
È anche professore alla University of Virginia negli Stati Uniti e alla Università Fudan di Shanghai, nonché a Padova, Bologna, New York, Charlottesville. Ha fondato l'Istituto Internazionale di Ricerca Renale a Vicenza, IRRIV, ed è stato insignito di numerose onorificenze, fra cui quella di cittadino onorario della città di Asiago e cavaliere di Gran Croce al Merito della Repubblica Italiana. Dal 1977 ad oggi ha svolto attività clinica seguendo pazienti renali ed integrando l'attività assistenziale con quella di ricercatore. Da sempre ha svolto attività di ricerca e didattica nel settore delle terapie dialitiche e delle tecnologie applicate, bioingegneria e biofisica applicate, insufficienza renale acuta e sepsi. Nel 2014 la Johns Hopkins University negli Stati Uniti lo ha definito il ricercatore numero 1 al mondo nell'ambito delle malattie renali. È considerato un pioniere della emodialisi e dialisi peritoneale, nonché lo scopritore di terapie innovative per i pazienti acuti e per i pazienti affetti da patologie cardiorenali. Fra queste, primo al mondo il Carpe Diem per la dialisi dei neonati. Il progetto dell'immediato futuro è quello di costruire un simulatore per le terapie extracorporee e di rendere la dialisi trasportabile e indossabile attraverso un processo di miniaturizzazione. Le sue ricerche sono famose nel campo della medicina critica per aver proposto un particolare approccio multidisciplinare, oggi chiamato nel mondo modello Vicenza. Dal 1982 organizza a Vicenza corsi internazionali riconosciuti nell'intero mondo scientifico per la qualità ed i contenuti. L'IRRIV, inaugurato nel 2012, è un centro di ricerca e di eccellenza unico in Italia, completo di laboratori e di strumentazioni all'avanguardia, frequentato da medici provenienti dalle più diverse nazioni per periodi di perfezionamento e di specializzazione. Claudio Ronco ha eseguito oltre 1200 pubblicazioni scientifiche, scritto più di 80 libri e ha tenuto conferenze in diverse sedi universitarie nel mondo. È editor-in-chief di 2 giornali scientifici, Blood Purification e Contribution to Nephrology. È nell'editorial board di molte riviste scientifiche internazionali ed è stato presidente di 3 società scientifiche internazionali. Ha ottenuto numerosi premi scientifici internazionali, fra cui l'American Award alla carriera. Claudio Ronco è un medico, uno scienziato, un ricercatore ed un innovatore, ma anche un uomo con hobby e passioni, fra cui la cucina, la musica, la vela, lo sci, l'hockey su ghiaccio. Ultimamente è diventato anche un autore di successo con il libro Carpe Diem. Ain't nothing better than watching you smile. Whoa, whoa, whoa. Ain't nothing better than watching you laugh out loud, my baby. Ain't nothing better than watching you be you. Ain't nothing better than right now. In your eyes lie the secrets I don't wanna miss. Put your hand in my hand and make a fist. Grab my shirt, curl your lip as if you know. Staring back in my eyes saying please don't go. I don't know what I know, what I know, what I know what it is that you really, really want or you need. I hate every moment away from you. I see you sleeping in my dreams. I know you're in your mother's arms. I know that you're safe from harm. You know I'm coming home real soon, and I'm bringing all my love for you. Ain't nothing better than watching you smile. Whoa, whoa, whoa. Ain't nothing better than watching you laugh out loud, my baby. Ain't nothing better than watching you be you. Ain't nothing better than right now. And I can't take away the pain if I don't know you're hurting again. I
can't leave you on your own. If I know you're crying all alone, and my heart's pumping black and blues, that's how I feel when I'm not with you. A million years pass every day, losing the time, I'm always on my way. I don't know what I know, what I know, what I know what to do. I hope you understand when I'm gone, I'll always come back home for you. Open your eyes to a brand new dawn. Ain't nothing better than watching you smile. Whoa, whoa, whoa. Ain't nothing better than watching you laugh out loud, my baby. Ain't nothing better than watching you be you. Ain't nothing better than right now. Let us have this moment of truth. Let us have this moment our youth. Let us have this moment of truth. Let us have this moment our youth. 'Cause all my time goes so fast, I hope my life slows so this can last. All my time goes so fast, I hope my life slows so this can last. Ain't nothing better than watching you smile. Whoa, whoa, whoa. Ain't nothing better than watching you laugh out loud, my baby. Ain't nothing better than watching you be you. Ain't nothing better than right now. Ain't nothing better than watching you smile. Whoa, whoa, whoa. Ain't nothing better than watching you laugh. Ain't nothing better than right now. Ain't nothing better than watching you smile. Whoa, whoa, whoa. Ain't nothing better than watching you laugh out loud, my baby. Ain't nothing better than. I'll be the late night lady you won't recognize. I'm a chameleon, I'm always in disguise. I read your future, but it's written in the past. Take a good look, might be your last. Don't try to show me, 'cause you don't know me. Stay away. I could be wilder than the wind, 190 miles an hour. I'm in a whole other dimension, dancing doubles on the floor. You think I'm crazy, a little bit hazy, but I'm stone cold sober. You're telling me something, but there's nothing cheap as words. I'm walking away before I do, I'll flip the bird. Excuse me, mister, I've got other things to do than to stand here listening to you. Stop talking at my face, take a rocket out to space and stay away. I could be wilder than the wind, 190 miles an hour. I'm in a whole other dimension, dancing doubles on the floor. You think I'm crazy, a little bit hazy, but I'm stone cold. I could be wilder than the wind, 190 miles an hour. I'm in a whole other dimension, dancing doubles on the floor.
Marco e fa saltare in aria il Campagnola. 66 pari, 17 secondi da giocare. Ultimo attacco di Schio nelle mani di Cataonti, 66 pari, 10 secondi da giocare. Ora Macchi che attacca Pearson, la penetrazione di Macchi, il tiro di Macchi, il canestro di Macchi con 3 secondi da giocare. Dall'altra parte il tiro di Ivesic non va a segno, è la vittoria dello scudetto di Schio, è il 7° scudetto della squadra arancione. Da 3 anni Schio vince tutto, è il 3° scudetto, era la 3ª Coppa Italia consecutiva, quella vinta a Perugia. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. 'Cause love comes slow and it goes so fast. Well, you see it when you fall asleep, but never to touch and never to keep. 'Cause you loved her too much and you dive too deep. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Oh, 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 oh. And you let her go. Burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go.